nuovo insieme, telespettatori di 7 Gold, canale 15 del digitale terrestre. Una nuova puntata di Penalty. È stata una domenica certamente molto interessante, con la promozione in Lega Pro per il Catania, ma soprattutto anche la vittoria conclusiva di due squadre che ritornano in eccellenza dal campionato di promozione. Parliamo nel girone B del Geraci e nel girone C del Messana 1966. E proprio del Geraci ospitiamo il suo allenatore, ancora una volta vincente, il nostro amico di Penalty, Gaetano Mirto. Ciao Gaetano, ben trovato. Sei ancora stanco dei festeggiamenti di domenica? Abbiamo un po' festeggiato questa vittoria e non sono manco andato a dormire. Immagino. Un Geraci che ritorna in eccellenza. La scorsa stagione vincente nel campionato di prima categoria, quest'anno di nuovo vincente nel campionato di promozione, con te che sei ormai un top per quanto riguarda i campionati vinti, perché ne hai vinti veramente tanti. Sì, abbastanza. Abbastanza. Parlando sempre di campionati dilettanti, promozione, figuriamoci. Ma guarda che è un lavoro intenso anche quello nei dilettanti, eh? E sicuramente anche quando lo fai a passatempo, più o meno così, diventa un lavoro pesante perché devi incastrare orari sì, e impegni. Infatti, devi incastrare orari, impegni e anche in queste situazioni hai a che fare con l'ambiente circostante. Ci sono i tifosi anche in promozione, i giocatori che rompono le scatole anche in promozione. È giusto che sia così, dai, in fondo si è dilettanti anche per questo, no? Tra l'altro la scorsa stagione vincente a Leonforte, quest'anno di nuovo vincente a Geraci. Che similitudine c'è tra le due vittorie finali? Quella dell'anno scorso con quella di quest'anno? Sono delle vittorie diverse, molto diverse. Tutte e due le squadre sono partite con lo stesso obiettivo di fare playoff. Con la prima abbiamo fatto il salto di categoria mediante playoff. Sì. E quest'anno invece è stata diversa a Geraci perché abbiamo iniziato bene, siamo stati al comando dal primo momento, non abbiamo mai mollato. Siamo arrivati a 9 punti, abbiamo fatto un girone d'andata strepitoso, bellissimo e divertente. So che c'è un possibile incontro in dirigenza, so che c'è voglia anche di, insomma, non dico stupire, ma fare un campionato interessante anche il prossimo anno. Ma il Geraci è una società, più che una società, è una famiglia. Sì, è perché c'è un presidente, poi ci sono... Li ho contati da 1 a 40 dirigenti, ancora non sono riuscito a capire quanti sono. Sono in tanti allora? Sì, non sono riuscito a capire quanti sono perché la domenica a pranzo prepartita una volta me ne ritrovo 10, una volta 20, non si capisce quanti sono. Adesso tra l'altro, insomma, con la vittoria che hai portato in porto, probabilmente ci sarà ancora più unione dirigenziale, no? Ma lo spero, alla fine c'è, ripeto, il patron Giaconia con a capo tutto, con molti amici a seguito che gli danno una mano a seguire questa società in un borgo piccolissimo, bellissimo. Tra l'altro, dove tutti attenzionano alla squadra veramente tanto perché ti fanno sentire a casa. Stiamo parlando di un paese di 1500 abitanti forse. A dimensione umana anche. A dimensione umana, sì. La squadra diventa un momento importante della settimana. E questa è una cosa bella, dai. Ma sicuramente sì. Gustiamoci dunque a questo punto il video commemorativo di questa bellissima stagione da parte del Geraci, che ritorna, devo dire anche meritatamente, nel campionato di eccellenza che disputerà la prossima stagione.
campionato particolarmente difficile, abbiamo allestito una squadra molto non forte, però compatta, con un mister molto preparato. Voglio ringraziare prima di tutto il mister, voglio ringraziare la dirigenza perché lavora sempre bene. Voglio ringraziare tutti i ragazzi, dal capitano Rosario, da Jack, tutti, da Malang, tutti dal primo all'ultimo. Dopo le prime partite abbiamo capito la forza che avevamo, sino all'ultimo, come sempre da Ciceraggi, abbiamo allestito la squadra di inizio campionato, abbiamo fatto solo qualche innesto a dicembre, ma non perché la squadra aveva bisogno di innesti, perché qualcuno, perché per necessità personali ha dovuto lasciare la squadra con molto rammarico. Lì voglio pure ringraziare Giovanni Murò, Pecoraro, D'Agostino, spero di non dimenticare, Aversa, Alessandruzza Aversa, un ringraziamento particolare. Con gli innesti che poi sono venuti a dicembre siamo arrivati alla fine, abbiamo vinto il campionato con 2 giorni d'anticipo. Faccio i complimenti alle altre squadre, l'Aspra che è una signora squadra, al Cefalù, al Castelbuono, a tutti. È stato un campionato particolarmente difficile, praticamente lottato. Siamo stati bravi e l'abbiamo portato a casa. Ritorniamo in eccellenza, una cosa che avevamo perso 5 anni fa per un disguido burocratico, più che altro non abbiamo perso niente in campo. Voglio ringraziare questi ragazzi perché sono dei ragazzi eccezionali, voglio ringraziare l'amministrazione che ci ha dato questa struttura veramente bellissima. Oggi abbiamo giocato in una cornice spettacolare, che dire di più? Ci godiamo questa vittoria e ci prepariamo per andare in eccellenza, che conosciamo bene la categoria ed è una categoria che ci piace starci, ci piace affrontare le grandi squadre. L'anno prossimo sicuramente saremo nelle piazze importanti della Sicilia, del calcio che conta. C'è stato un presidente, c'è stato un presidente. Questi ragazzi che dal primo giorno sono stati incredibili, bravissimi, educatissimi, vogliosi, veramente tanta roba. Bravo ai miei ragazzi. È stata una domenica certamente molto interessante, anche il Catania, perché noi sai parliamo anche di Serie D, anche il Catania ritorna finalmente nei professionisti, è andata via da questa categoria per la gioia di molti probabilmente, no? Non so se sei d'accordo, Gaetano. Ci mancherebbe altro, non poteva farne a meno alla fine, non è che Catania non si può permettere la Serie D, è un campionato che doveva vincere, che ha vinto, vincere non è mai facile. Però già non c'erano concorrenti molto superiori. È un agli campionato altri. sempre molto tortuoso quello della Serie D, tu lo hai fatto e sai benissimo che nulla è dovuto, ogni partita è una battaglia, anche se hai una squadra fortissima come ce l'aveva giustamente il Catania. Non c'è dubbio, in ogni categoria tutto è tortuoso, soprattutto la Serie D è un campionato difficile, giusto? Però Catania è Catania, non ha niente a che vedere con gli altri, è un campionato che ha vinto prima di partire, meritandolo, con tutto l'impegno che può mettere. Costruendo un bel progetto. Ma sicuramente, no? Il Catania non può permettersi la Serie D perché è una squadra che inizia con 5, 10, 15.000 spettatori in un campionato di Serie D, Fa la già differenza. vinto prima. È vero. E Catania non è quella la categoria
Del Catania, se i progetti sono, da quello che sento dire, importanti, la dovremmo vedere tra 5 anni. E noi ce l'auguriamo, noi ce l'auguriamo. Detto ciò, apriamo a questo punto la parentesi dedicata appunto al campionato di Serie D. Si è giocata l'11ª giornata di ritorno, guardiamo subito i risultati. Castrovillari Paternò 2-2, Mariglianese batte Cittanova 2-0, Santa Maria Cilento FC Trapani 0-0, Real Aversa 1925 Ragusa Calcio 0-0, Catania batte Canicattì 4-1, Città di Aciriale batte Licata Calcio 2-0, Città di Sant'Agata Locri 1909 0-0, San Cataldese batte San Luca 1-0 ed infine Vibonese Calcio batte FC Lamezia Terme 1-0. Strapotere del Catania al primo posto con ben 75 punti, 53 Locri 1909 con 50 Città di Sant'Agata, 43 punti FC Trapani con 42 l'FC Lamezia Terme, 41 per Licata Calcio e San Cataldese, 38 Vibonese Calcio con 36 Santa Maria Cilento, 34 Canicattì con 32 San Luca, 31 punti per Città di Aciriale, Castrovillari e Ragusa Calcio, 28 punti per Real Aversa 1925 e Paternò, 24 Cittanova ed infine Mariglianese con 21 punti. Una partita in meno per Vibonese Calcio e Canicattì. Non si ritorna in campo domenica prossima nel campionato di Serie D, ma si ritorna invece in campo tra 2 domeniche, esattamente il 2 aprile. Questi gli incontri: Catania FC Lamezia Terme, FC Trapani Castrovillari, Licata Calcio San Cataldese, Locri 1909 Cittanova, Paternò Città di Sant'Agata, Ragusa Calcio Santa Maria Cilento, San Luca Real Aversa 1925, Mariglianese Canicattì ed infine Vibonese Calcio Città di Aciriale. Con Gaetano Mirto voglio parlare del Miracolo Città di Sant'Agata, un piccolo centro che insomma quest'anno ha dimostrato che con l'organizzazione societaria e anche una buona organizzazione tecnica i risultati comunque arrivano. Una grande soddisfazione per un piccolo centro che certamente aspirare alla Lega Pro sembrerebbe un po' esagerato. Non so se sei d'accordo. Sì, sono d'accordo. Sant'Agata sta facendo un campionato veramente importante. È un centro importante, piccolo ma non tanto, Ma non tanto, nel circondario ci sono delle città importanti, anche grandi, Capodorlando, Brolo, Barcellona, eccetera, eccetera. Ha già fatto la Serie D, e alcuni anni fa sì, mi ricordo che aveva fatto dei campionati importanti. Sicuramente quest'anno è uscito fuori. Se non sbaglio ha mantenuto un po' l'assetto dell'anno scorso. Questo è importante, no? Sì, Perché lavori già su un decisamente gruppo, sì. tra l'altro l'anno scorso con Giampà, che aveva già ottenuto una bella soddisfazione nel posizionamento dei playoff. Sarà un po' più difficile quest'anno aspirare, chissà, a vincerli questi playoff? Ma i playoff della Serie D sono una gran presa in giro, non capisco perché Mi sa che hai ragione, Gaetano, mi sembra una cosa veramente inutile. Anche perché io da presidente non spenderei soldi in Serie D se non per salvarmi, perché quando vai a fare dei playoff dove non sei sicuro di poter fare un salto c'è soltanto di categoria, un posizionamento il nella senso griglia non capisco dei il senso. ripescaggi. Infatti non capisco il senso. È vero. E nella linea dei ripescaggi alla fine un paese piccolo come Sant'Agata non può andare avanti, perché in Serie D ci sono delle città importanti. Sarebbe giusto che a questo punto la federazione prendesse una posizione più chiara. Giocarsi i playoff vuol dire avere anche un'ulteriore chance proprio di un altro posto disponibile in Lega Pro. Ma infatti è incomprensibile come tu arrivi ai playoff e non hai nessuna possibilità, se non il ripescaggio, di poter fare il salto di categoria. Guardiamoci gli highlights. Il servizio riguarda appunto il pareggio tra Città di Sant'Agata e Locri 1909. La sfida ad alta quota nel girone I di Serie D tra il Città di Sant'Agata, terzo in classifica, e la vice capolista Locri si chiude a reti bianche con un punto a testa che di fatto non consente ai biancoazzurri l'aggancio alla formazione calabrese. All'11° proteste dei sant'agatesi per un contatto in aria tra Cicirello e Mbaye, ma il signor Leo Orsini di Terni dice di no. Spinge la squadra di Vanzetto, che a più riprese prova a sbloccare la contesa, ma prima il tiro di Morneo al 19° si perde alto sulla traversa, poi la girata acrobatica
acrobatica di Vitale un minuto dopo, non c'entra lo specchio della porta, quindi la punizione di Calafiore al 32esimo finisce sul fondo e infine anche il piazzato di Squillace 3 minuti dopo non sortisce l'effetto sperato. Vantaggio che i biancoazzurri accarezzano invece al 39esimo con la botta di Marcellino che trova un super intervento del portiere Ianni che si salva in corner. Nel finale di frazione però ci prova il Locri con Dodaro, il cui sinistro si perde di poco al lato. La squadra calabra inizia bene anche la ripresa e dopo 4 minuti Ficara mette in rete il cross di La Rosa, ma il fischietto di Terni ferma tutto per posizione di fuorigioco. Lo stesso Ficara ci riprova comunque al minuto 61, questa volta con la soluzione da fuori che si perde a fil di palo. Sul ribaltamento di fronte vibranti le proteste dei locali che vorrebbero assegnato un calcio di rigore su Bonfiglio, ma il direttore di gara assegna solo punizione dal limite. Del piazzato si incarica Calafiore che trova poi la deviazione in angolo della barriera. Attacca comunque la squadra biancoazzurra al minuto 82 Cicirello non arriva per centimetri a deviare in rete il cross di Squillace. Locali che poco dopo lamentano un tocco di mano in aria di Mbaye sul traversone dal fondo di Bonfiglio, ma anche in questa occasione il signor Leo Orsini lascia giocare. Nel finale Locri minaccioso con il colpo di testa di La Rosa dagli sviluppi di corner che si perde alto sulla traversa. Il Sant'Agata si conferma sul terzo gradino del podio con 50 punti, mentre il Locri rimane al secondo posto con 53. Benvenuti da Giada Immobiliare. La professionalità come punto di partenza, la qualità dei servizi come riferimento essenziale. Tutto questo è Giada Immobiliare di Giuseppe D'Antone. Servizi di compra-vendita ed affitti, supporto per concessioni mutui e consulenza finanziaria. Ed inoltre assistenza partecipazione ad aste giudiziarie e consulenza tecnico-legale. Giada Immobiliare, via Etnea 734, Catania. Info 095 6174 981 oppure 095 6174 973. Visita il sito con le nostre proposte www.giadaimmobiliare.it. Giada Immobiliare, insieme a te per comprare e vendere. La cosa che più ci sorprende in questo girone I del campionato di Serie D è quella riguardante la distanza che il Catania praticamente ha ottenuto nei confronti di quelli che potevano essere i suoi rivali nel corso della stagione. Voglio fare un riferimento tra la squadra appunto di Ferraro e di Lamezia Terme. 33 punti di differenza, è la dimostrazione che sì, d'accordo, il tasso tecnico è diverso, ma 33 punti in Serie D sono veramente un abisso. Sono tanti, sono troppi, hanno tenuto testa fino a un certo punto, anche perché penso che anche la Lamezia aveva qualche velleità di salto di categoria, ma fino a un certo punto, solo a parole secondo me. E poi quando il divario si è fatto notevole hanno mollato anche loro. E Catania di un'altra categoria, di un altro pianeta. Di un altro pianeta. Condivido questo tuo pensiero. E invece è finita 2-0 per il Città di Aceriale, lo scontro salvezza per il gruppo di Ignoffo, certamente uno scontro tranquillità per Romano, un 2-0 che permette all'Aceriale di prendere fiato, ma la salvezza è ancora un po' lontana. Come andrà a finire? È dura, è difficile, quest'anno l'Aceriale non sta disputando un campionato importante e si è ritrovato in brutte acque, uscirne fuori non è facile. Sta lottando, sta mettendo il massimo per poterlo fare e dovrà lottare fino alla fine, ma penso che con l'aiuto dei propri tifosi è una piazza molto ma molto importante Aceriale. Se i tifosi si uniscono a aiutare la squadra penso che alla fine si tira fuori. Insomma, sei ottimista, sei ottimista. Si tira fuori secondo me. Anche perché sappiamo benissimo la tradizione di Aceriale, certamente mollare così facilmente questa categoria non è mai facile e bello. Non c'è dubbio, la piazza del Cereale secondo me deve stare vicina alla squadra, deve anche se hanno avuto e non problemi criticarla. quest'anno con la struttura, un campo che non è stato consegnato, quindi girovagare non è mai semplice, tu ne sai qualcosa. Ma sicuramente, di problemi logistici ne hanno avuto sicuramente tantissimi, giusto? Ma Cereale è una piazza importante, ha una squadra che può dire la sua in chiave salvezza ed è giusto che lo faccia. Vedremo come andrà a finire.
Voglio parlare adesso invece della San Cataldese di Infantino, che continua insomma a fare punti su punti. Si pensava ad una stagione abbastanza difficile e invece poi da quando è arrivato Infantino la San Cataldese ha cambiato volto e adesso appunto punti dopo punti è lì nella zona altissima della classifica. Guarda, io ho avuto l'occasione di vedere la San Cataldese contro il Lamezia e onestamente devo dirti che mi ha molto stupito. Ho visto una squadra naturalmente ben messa in campo, faceva un 3-4-3 importante. È quasi un mezzo rischio in Serie D, saputo ben fare in fase difensiva dove si trasformava in una sorta di 3-4-1-2. Ma ha messo sotto il Lamezia per bene, ma ho visto proprio i ragazzi che giocavano e tra l'altro quella partita gli mancavano 3 o 4 giocatori importanti. Sì. Ho visto una squadra vogliosa, una squadra che aveva voglia di fare bene e si vedeva che... È una squadra determinata, ma no? molto determinata, d'altra parte conosciamo le qualità di Infantino. Guardiamoci il servizio proprio della vittoria della San Cataldese 1-0 contro il San Luca. Valentino Mazzolei, San Cataldo, 28° turno, il campionato di Serie D per il girone I. La San Cataldese di mister Infantino squalificato e sostituito da Curzio Sclafani, reduce dal pari contro il Ragusa, ospite del San Luca che si è affermato di misura tra le mura amiche del Corrado Alvaro contro la Cireale. Dirige l'incontro il signor Filippo Pazzarelli, la sezione di Macerata, coadiuvato da Scionti Roma 1 e Ceci degli Frosinone. Al secondo rimessa laterale di Rechichi per Bonanno che serve incatasciato, il cui mancino strozzato termina sul fondo al nono. Cross dalla destra di Fiumana per Reinero di testa, percorre un brivido lungo la schiena di Dolenti. 17° controrisposta dei Verdi Amaranto con Zerbo che imbecca Cutrona sul secondo palo per Rechichi che colpisce di testa trovando la risposta di Antonino. Giro di boa alla prima frazione, Cutrona dalla sinistra mette un cross per Bonanno che controlla il calcio trovando un riflesso felino da parte dell'estremo difensore sanluchese. Poco dopo la mezz'ora continua a spingere la San Cataldese ancora con Cutrona a fare il solco sul binario di competenza, mette dentro per Bonanno, girata ma ancora una volta a negargli a il gol l'estremo difensore del San Luca che ora è in difficoltà alle corde. Ci prova la San Cataldese, qui ancora Antonino prima del duplice fischio, però il rinvio di Dolenti direttamente per Bonanno, cerca il cross per l'assistenza per il compagno, si trasforma nella rete del vantaggio Verde Amaranto, colpisce ancora Tommaso Bonanno al Valentino Mazzola. San Cataldese meritatamente in vantaggio quando va in archivio la prima frazione di gioco sul duplice fischio del fischietto di Macerata. Quando possiamo passare con le immagini a cura di Salvo Gigli al film della ripresa. San Luca che prova a reagire con Levegue, rientra la propria Mattonella, il destro esce centrale al 58° Carbone ruba palla a Baglione, serve Reinero che scappa via alla difesa avversario, apre il piattone, fischia vicino al palo alla sinistra di Dolenti il suo tentativo. 63° ci prova Sandro Baglione dalla distanza, stava per trovare l'Eurogol di giornata, energie fresche dalla panchina, dentro Oppizzi per Deiana, dall'altro lato e Levegue a provarci da piazzato ma spacca la traversa con un destro terrificante. Ancora cambi intanto con Garzia e Touré che rilevano Cutrona e incatasciato nel finale. Ci riprova Sandro Baglione, quest'oggi schierato tra i due di centrocampo, ancora col mancino il numero 4, questa volta è totalmente sballato il suo tentativo nel finale. Scampo di gara anche per Tuccio che rileva Zerbo, imbucata di Garzia proprio per il neoentrato che ha una buona chance di fronte ad Antonino, la sciupa così ma non c'è più tempo. Triplice fischio del direttore di gara. San Cataldese che batte di misura il San Luca grazie alla marcatura di Tommaso Bonanno e continua ad alimentare le speranze playoff. 41 i punti totalizzati ai Verde Amaranto. Un saluto amici appassionati e appuntamento come al solito alla prossima. Benvenuti da Giada Immobiliare. La professionalità come punto di partenza, la qualità dei servizi come riferimento essenziale. Tutto questo è Giada Immobiliare di Giuseppe D'Antone. Servizi di compra-vendita ed affitti, supporto per concessioni mutui e consulenza finanziaria. Ed inoltre assistenza partecipazione ad aste giudiziarie e consulenza tecnico-legale. Giada Immobiliare, via Etnea 734 Catania. Info 095 6174 981 oppure 095 6174 973.
Visita il sito con le nostre proposte. www.giadaimmobiliare.it. Giada Immobiliare, insieme a te per comprare e vendere. Chiudiamo con il Catania che, come tutti ben sanno, ha stravinto questo campionato, come tutti ben sanno hanno stravinto anche questa ultima partita domenica contro il Canicattì, risultato finale 4-1, ci guardiamo gli highlights e le interviste post partita e poi facciamo un po' il sunto di una stagione praticamente stellare. Devo ringraziare il presidente Pelligra perché ci ha messo nelle condizioni di fare calcio ad alti livelli al minimo. Penso che ognuno di noi avevamo il dovere di rispondere sul campo per i sacrifici che loro hanno fatto, perché alla fine con un pubblico così importante ringrazio tutto lo staff, ringrazio tutti i calciatori dall'inizio alla fine, perché raggiungere un obiettivo così con tanti punti di vantaggio sulla seconda non è una cosa facile, forse credo in Serie B sia stata la prima volta, per questo dall'inizio alla fine sono contento che tutti quanti noi insieme abbiamo portato il Catania nei professionisti e sicuramente veniamo ricordati nella città come tanti lavoratori che abbiamo fatto questo successo. A tutti quanti, dico, la vittoria del Catania è una vittoria di squadra, da Angelo, da Passanise, da Biaggianti, dallo staff, cioè raggiungere così tanti risultati, solo una squadra coesa, con un gruppo che ognuno di noi si gioca qualcosa di importante qui a Catania, ha fatto sì che il Catania oggi sta nei professionisti, perché è troppo facile pensare che il Catania vinceva perché si chiama Catania, perché ha fatto una squadra, ma metterli insieme non è stato facile, grazie alla Neri, perché ieri in conferenza stampa è stato l'artefice di questa costruzione di competenza, di conoscere i meccanismi di questo campionato. 2 mesi prima della fine che il Catania festeggia, penso che è una cosa importante, una ripartenza importante per tutti quanti noi. Credo che un allenatore, i risultati, io l'anno scorso, penso a 3 giornate dalla fine l'anno scorso, vinsi il campionato a Giuliano facendo un risultato. Dopo un anno mi trovo qui a festeggiare un'altra vittoria di campionato, credo che noi allenatori meno parliamo, già siamo sull'occhio del ciclone, pronti alla critica per il modo, per la tecnica, per la tattica, per la scelta dei giocatori, per questo. Credo che il migliore allenatore meno parliamo e meglio è, il campo è quello che decide per noi. Dedico questa vittoria a mia figlia che penso che in 10 mesi sarà lontana da lei, a tutti i papà, che oggi è la festa del papà, e al mio caro papà che non ci sta più, che oggi forse dal cielo oggi vedi insieme a me. Ho visto dei tifosi che mi hanno applaudito, ho visto, era la cosa forse che volevo, il migliore riconoscimento, di essere stato apprezzato come uomo e poi come allenatore, perché alla fine vedere che il pubblico di Catania applaude un allenatore insieme allo staff significa che hanno capito il lavoro che abbiamo fatto. Questa forse è la migliore soddisfazione, la cosa più che porto dentro nel mio cuore, nella mia vita, perché sono state delle emozioni uniche, perché superare Catania come allenatore e fare dei risultati non è una cosa facile, solo chi la vive può capire le difficoltà e soprattutto quello che vuole la gente. Un lavoro fatto e raggiungere un obiettivo, non è che il Catania oggi finisce il proprio campionato, però abbiamo raggiunto il primo obiettivo di vincere questo campionato. Però il campionato del Catania incomincia già da domenica prossima, perché ci chiamiamo Catania e non bisogna abbassare la guardia, però vedere così tanto lavoro alle spalle fatto e arrivare a un risultato importante mi inorgoglisce, perché alla fine sono stati tanti sabato sera che giustamente io insieme allo staff non abbiamo dormito, e tante domenica sera dopo la partita che riusciamo a portarci l'adrenalina, per questo abbiamo dato davvero tante ore di lavoro per il nostro lavoro che amiamo, e il nostro successo è di tutto lo staff, di Zeo, di Catania, di Tomei, del prof Gaetano,
di Ivan, cioè di tutti quanti. Il lavoro non è che a volte bisogna centrarlo sulla società, ha messo degli investimenti importanti, il Torneo ha fatto la squadra, il mister Patace, però il lavoro sono tante persone che lavorano dietro al Catania, fanno dei grossi sacrifici, perché alla fine il Catania cresce al di là del scendere di Ferraro, tutti dei giocatori, però Catania resta alla città e noi dopo questo avevamo il dovere di portare il Catania ai professionisti. In questi anni che ho indossato la maglia del Catania, di comportarmi e di essermi comportato sempre nel modo giusto, di non aver mai sbagliato o andato fuori i binari. Quindi questa per me è la soddisfazione più grande, essere ricordato come persona, poi come giocatore il giudica il campo. Quindi oggi si è chiuso un cerchio aperto a Ragusa, la prima giornata, oggi abbiamo raggiunto un obiettivo che è molto importante per la rinascita del Catania, giusto festeggiare dopo tanti anni passati a soffrire, ci godiamo questa meritata festa. Stamattina alle 7 ho mandato un messaggio sul gruppo, che abbiamo un gruppo noi, dove ho scritto un po' di cose, no? Da un bel po' che lo provavo dentro, ho detto mando alle 7 perché mi sveglio sempre presto la mattina. E quindi ho scritto un messaggio dove ho ricalcato quello che abbiamo fatto dall'inizio, dove siamo partiti il 3 agosto in 11 giocatori, pian piano che venivano i giocatori. Quello che io chiedevo era di creare un gruppo, perché giocare a Catania porta tanto, spendi tanto con energie, devi essere bravo nei momenti difficili che potevano capitare, siamo stati bravi a non farli mai capitare, e quindi ho voluto ringraziare a tutti e ricordando a tutti che anche chi ha giocato meno è stato importante, perché i successi sono venuti da chi ha giocato meno, perché l'allenamento spingeva forte per rubarsi il posto del titolare, quindi l'allenamento era sempre alto, l'intensità, e quindi ha fatto sì che questo durante la stagione non abbassasse mai il ritmo della partita. Infatti, se ci fate caso, voi siete giornalisti, la maggior parte dei subentrati erano sempre determinanti, quindi lo voglio ringraziare in un messaggio dicendo che oggi non era una partita, oggi era la partita della rinascita del Catania, dove vincere a Catania sicuramente e non è vincere con altre piazze, verremo ricordati per sempre. E ho voluto lanciare un messaggio, faccio i complimenti a tutti i compagni di squadra, allo staff tecnico, alla società, perché abbiamo spinto veramente tanto e questi sono i risultati. Ma dall'arrivo allo stadio già vedere tutti quei tifosi veniva un po' la pelle d'oca, sinceramente. Poi prima della partita tutta la tifoseria che cantava in quel modo è stato fantastico, quindi sono veramente orgoglioso e onorato di essere qui. È veramente una sensazione bellissima, ci sarà lo stesso approccio, la stessa mentalità, e poi vediamo nella parte dello scudetto, vediamo come riusciamo a fare. Beh, fisicamente sto bene, poi su questo discorso credo che è meglio non entrare, io lascio sempre al mister, chiaramente, io se gioco 10, 50, 90 darò sempre il mio massimo, che credo che lo sto facendo. Bisogna rispettare anche le decisioni che prende il mister, quindi io comunque vorrei il vado per cima, perché in Italia mi è sempre capitato qualcosa e non sono mai riuscito, quindi quest'anno io ho puntato come obiettivo che devo arrivarci, quindi non lo so se sarò il capocannoniere della squadra, ma l'importante è che arrivo in doppio cifra, togliere questa, non lo so, questa maledizione. È stata veramente una stagione stellare, a dimostrazione che l'organizzazione societaria, che è stata probabilmente la mossa più importante nel gestire una città di questo genere, ha fatto sì che la squadra, insomma, poi alla fine passeggiasse in questo campionato.
Ma non c'è dubbio, non è passeggiarsi fino a un certo punto perché le partite si devono lottare. Chiaro, le devi vincere E soprattutto quando vai a giocare con una squadra che è molto superiore a te, qualsiasi squadra che vada contro dà sempre il massimo e non è facile superarli nella maniera più assoluta. Però ripeto, io il Catania voglio vederlo negli anni a venire, perché andare a vincere il campionato di Serie D con 5, 10, 15 mila spettatori si può fare, non è difficile. Il Catania è la città di Catania. È in Lega Pro che poi i problemi possono incominciare. Ma neanche quelli, la città di Catania merita un'altra categoria, che è quella maggiore. Ora dobbiamo andare a vedere se abbiamo dei milandatori di Serie D o gente che ha veramente voglia di fare calcio e di portare la città di Catania a fare un calcio importante. E da quello che hai visto, secondo te veramente è la società giusta per portare in alto il Catania? Oggi dico sì, ma oggi è facile, perché si tratta di Serie D, si tratta di dilettanti, si tratta di Catania, Serie A, città importante italiana, una delle più belle in assoluto in tutta Italia come vita. È tutto semplice. Gli anni a venire voglio vedere. È vero. Domenica voi avete festeggiato certamente una bellissima serata, la vostra promozione in eccellenza, ma come stai ben vedendo anche da queste immagini, il Catania poi alla fine ha smosso un'intera città per il grande ritorno in Lega Pro. Sono immagini, emozioni che comunque rimangono nella propria mente per sempre, no? Noi ci ricordiamo magari, che so, la vittoria del campionato di Serie B ultimo, quando poi siamo approdati in Serie A. Ritornare a vincere un campionato è sempre una grande e bella soddisfazione anche per il tifoso. Ma ci mancherebbe, non c'è dubbio. Ripeto, il catanese è innamorato del Catania, ama la propria squadra, la ama in terza categoria, la ama in Serie A. Però un tifoso è per sempre. Sì, però adesso ci dovrebbe essere anche un momento che finisce questa situazione di sali e scendi ogni anno, con milandatori che vengono anno dopo anno, anno dopo anno. Persone serie ci vogliono, se queste lo sono, che ben vengano, un altro anno lo vediamo. Stabilizzare giustamente la società in una categoria importante è sempre molto lusinghiero per la stessa città. Bene, voltiamo pagina, tra poco parleremo dei 2 gironi del campionato di eccellenza, per intanto pausa pubblicitaria, a tra pochissimo.
Benvenuti da Giada Immobiliare. La professionalità come punto di partenza. La qualità dei servizi come riferimento essenziale. Tutto questo è Giada Immobiliare di Giuseppe D'Antone. Servizi di compravendita ed affitti. Supporto per concessioni mutui e consulenza finanziaria. Ed inoltre assistenza partecipazione ad aste giudiziarie e consulenza tecnico-legale. Giada Immobiliare, via Etnea 734, Catania. Info 095 6174 981 oppure 095 6174 973. Visita il sito con le nostre proposte www.giadaimmobiliare.it. Giada Immobiliare, insieme a te per comprare e vendere. Eccoci rientrati, siete con Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai, prima parte dedicata interamente al campionato di Serie D, anche se abbiamo parlato del campionato di promozione perché ospite in studio qui con noi Gaetano Mirto, allenatore vincente del Geraci. Parliamo del campionato di eccellenza, adesso due gironi certamente importanti con delle realtà di grande importanza, Agrigento, Enna, Barcellona, Siracusa, c'è veramente l'imbarazzo della scelta. Ti sei dimenticato del Taormina. Hai detto bene, mi sono Anche se dimenticato calcisticamente del il Taormina non ha quella non è storia mai rispetto stato alle eccesso, altre quattro ma è una città. città è vero. importante della Certo, ci Sicilia. mancherebbe. Ma iniziamo a parlare del girone A e lo facciamo subito con i risultati. Si è giocata l'11ª giornata, eccoli qui i risultati delle partite disputate domenica. Don Carlo Misilmeri batte Nissa FC 4-0, Castellammare batte Parmonval 2-0, Akragas 2018 batte Nuova Città di Gela 1-0, Casteldaccia Enna Calcio 0-0, Resultana San Lorenzo batte Mazzara 1-0, pareggio tra Oratorio San Ciro e San Giorgio e Cus Palermo 4-4, vittoria della Mazzarese punto 2 contro il Pro Favara 1-0 ed infine Unitas Sciacca batte Leonfortese 3-0. Pareggio per l'Enna, vittoria dell'Akragas, pertanto le due squadre sono di nuovo appagate in vetta in questo girone A del campionato di eccellenza. Guardiamo la classifica nei suoi dettagli. Enna Calcio Akragas 2018 62 punti, 54 Pro Favara, 50 Don Carlo Misilmeri, con 47 Mazzarese.2, 42 Mazzara Calcio, 41 Unitas Sciacca, con 29 il Casteldaccia, 28 per Nissa FC e Castellammare, 27 Oratorio San Ciro e San Giorgio, con 26 Resultana San Lorenzo, 25 Leonfortese, 23 Cus Palermo e Nuova Città di Gela. Chiude la classifica la Parmonval con 0 punti. Gaetano, come andrà a finire secondo te questa bagarre tra Akragas 2018 e l'Enna Calcio? Bella lotta, Bella molto lotta. avvincente e penso che la porteranno fino alla fine. Lo scontro diretto praticamente. Sì. Penso che l'Akragas ha qualcosa in più a livello tecnico, ma l'Enna ha qualcosa in più nel suo allenatore, nel suo carisma. Ma anche una rosa che secondo me è già allenata a vincere il campionato di eccellenza. C'ha tutti giocatori che appunto hanno fatto la storia in eccellenza. No, non c'è dubbio, stiamo parlando di due squadre che sono fortissime per l'eccellenza e difatti sono là, tutte e due lotteranno fino alla fine. Poi non dimentichiamoci, stiamo parlando di Agrigento e Enna, due capoluoghi di provincia della Sicilia. Bravo. Noi parliamo come di eccellenza. Non abbiamo squadra in Serie A, abbiamo il Palermo in Serie D, parliamo del Catania come qualcosa di straordinario che fa la Serie D. C'è il Messina che fa la Lega Pro. Ecco, ora stiamo parlando di Agrigento e Enna, due capoluoghi di provincia importanti che si trovano in eccellenza. Non possono stare in eccellenza. Non devono stare là. Non devono stare là. È vero. Guardiamoci gli highlights proprio della vittoria 1-0 dell'Akragas contro la Nuova Città di Gela.
Dire regalato credo che sia un po' un'esagerazione, perché non si entra in campo per regalare un tempo all'avversario. È chiaro che il primo tempo siamo stati palesemente in difficoltà, a volte anche in balia dell'avversario. Non siamo riusciti mai a recuperare il possesso, a ripartire. Abbiamo sofferto il palleggio del Gela, però credo che nel secondo tempo ho visto una squadra diversa, ho visto una squadra che ha fatto più corse in avanti, piuttosto che andare a coprire all'indietro e quindi ad allungarci verso il basso. Però credo che il secondo tempo l'Agres abbia meritato ampiamente la vittoria. Piuttosto che fare un discorso esclusivo solo all'Agres, dico che è un campionato che sta togliendo a tutti delle energie, soprattutto mentali, perché è un campionato equilibrato, un campionato che non si vedeva da un decennio forse così equilibrato, un campionato forte, e quindi chi riuscirà a mantenere la calma sarà la squadra che vincerà il campionato. Sarebbe da stupidi non crederci a 4 giornate dalla fine o a 5 giornate dalla fine prima di questa gara, quindi credo che, ripeto, ci sono delle difficoltà oggi oggettive nell'affrontare gli avversari, perché sia noi che l'Enna giochiamo, abbiamo un peso mentale in più rispetto agli altri. Gli altri giocano sereni, tra virgolette si sparano la partita della vita, perché affrontare l'Enna e oggi l'Agragas è sempre una motivazione in più. L'intervista di ieri fatta e pubblicata dimostra che effettivamente le partite oggi non finiscono più al 90°, non c'è più una partita facile, sono tutte partite difficili, perché la pressione mentale che in questo momento subiscono i calciatori dell'Agragas è molto alta, quindi hanno solo un risultato e su quello devono giocare. Le partite, come si è visto, finiscono quando l'arbitro fischia, è un calcio di rigore all'ultimo minuto, pareggia, l'ultimo pareggio fatto fuori casa, e la giustizia. Diciamo che continuiamo in questa battaglia, mancano poche giornate, speriamo che tutto vada per gli intenti che la società si prefigge. Gela ha manovrato benissimo nel primo tempo, ha mantenuto il possesso della palla, tecnicamente non devo spiegare nulla in più di quello che ha detto il nostro mister, dicendo che ha un tempo ciascuno, poi all'ultimo diciamo che quel calcio di rigore ha permesso di ottenere tutta la posta in palio. Tutto rimandato dunque allo scontro diretto, Agragas ed Enna che si battaglieranno in 90 minuti, che saranno certamente molto importanti per le due belle realtà. Un pronostico. Hai detto bene, l'Agragas è leggermente avvantaggiata soprattutto per le sue qualità tecniche. Ecco, ti sei risposto da solo, la mia risposta diventa inutile perché la penso come te. Però sarà bello questo incontro, eh? Ma sicuramente, non è un incontro sicuramente da vedere e potrebbe anche essere decisivo alla fine. Vedremo come andrà a finire. Certamente ci piace l'idea che due belle realtà si battaglieranno in 90 minuti un'intera stagione. Adesso voltiamo pagina perché parliamo del girone B. Anche qui si è giocata l'11ª giornata di ritorno, conferma per la nuova Igea Virtus, ma guardiamo i risultati di domenica. Mazzarone Calcio batte Real Siracusa Belvedere 3-1, Nuova Igea Virtus batte Città di Acicatena 3-0, Città di Comiso batte Modica Calcio 2-0, Città di Taormina batte Nebros 1-0, Leonzio 1909 batte Ionica FC 1-0, pareggio tra Rocca Acquedolcese ed SC Palazzolo, vittoria del Siracusa 4-1 contro il Milazzo ed infine Santa Croce batte Virtus Ispica 2020 3-2. Continua dunque il testa a testa nella zona altissima di questo girone B del campionato di eccellenza. Attualmente al primo posto troviamo la Nuova Igea Virtus, continua ad essere in vetta in questa classifica che vede appunto la squadra di Barcellona al primo posto con 56 punti, con 55 Siracusa Calcio e Città di Taormina, 45 Leonzio 1909, con 44 Modica Calcio, 40 per la Nebros,
con 36 punti il Real Siracusa Belvedere, 35 Rocca Acquedolcese e Mazzarone Calcio, 33 Ionica FC, 32 punti Città di Comiso, 31 Santa Croce, con 29 il Milazzo, 22 SC Palazzolo, 15 punti per il Città di Acicatena, 13 e chiude la classifica la Virtus Ispica 2020. Beh, anche questo girone B è un po' ingarbugliato, non sono soltanto 2 le realtà, ma sono 3. Infatti, Città di c'è il terzo Taormina, incomodo. Siracusa Calcio e la Nuova Egea che attualmente è al primo posto, ha vinto lo scontro diretto, ma deve guardarsi giustamente alle spalle perché queste altre 2 belle realtà non molleranno facilmente. Ma non c'è dubbio, un altro girone che si porteranno fino alla fine, l'ultimo del campionato sicuramente, anche perché nel girone B ci sono anche altre squadre attrezzate per poter fare bene, che al momento onestamente non sono andate bene, ma ci sono delle realtà importanti. Come ad esempio la Leonzio, 1909, il Modica. no? Il Modica ha sì. attrezzato una squadra per fare, forse è stato di categoria, o quantomeno per lottare, le cose non sono andate Per come il verso dovevano giusto. magari. Adesso tra l'altro un Modica che rischia anche la possibilità di venire escluso dai playoff e sarebbe veramente un fallimento totale. Sono quelle annate che capitano storte, alla fine hanno avuto 2 dei migliori allenatori siciliani, È non vero, è che stiamo parlando è di vero. nessuno, stiamo parlando di un allenatore professionista quale Betta, molto preparato, che ha vinto tanti campionati. Così come li ha vinti anche Pino E Rigoli. ancora di più stiamo parlando di Pino Rigoli, che sa calcio, conosce il calcio, lo mastica bene e lo fa da una vita. La fortuna è una componente fondamentale del calcio, della vita in genere. Hai ragione, non c'è Gaetano, hai ragione. ombra di dubbio. Hai ragione, hai ragione. Quando quella ti aiuta tutto il resto viene più semplice, poi ci sono momenti che non vanno male e riuscire a uscirne fuori È non molto è semplice, difficile, è molto soprattutto difficile. quando hai delle situazioni dove ti aspetti molto di più. Sappiamo benissimo come il Modica ha investito tantissimo economicamente proprio reclutando giocatori veramente di categoria superiore, no? Sì, ma non c'è ombra di dubbio per questo. Io il problema dico sempre, qualsiasi squadra, qualsiasi categoria, le partite di calcio, come in qualsiasi sport, partono tutti dallo 0-0. Per vincere devi fare gol, non c'è niente da fare. È vero, se non è fai vero. gol, partite non ne vinci. È vero. Non ha bisogno certamente di organizzarsi il Siracusa che già da quest'anno ha resettato tutto a dicembre, si è ritrovato nello scontro diretto addirittura in testa, poi è andato certamente in maniera diversa rispetto a come avevano pensato che finisse. Rimane il fatto che comunque anche questo Siracusa ha una bella squadra per cercare anche di vincere poi i playoff e volare in Serie D. Stiamo parlando di un altro capoluogo di provincia. Penso che il Siracusa abbia allestito una rosa per poter stravincere il campionato. Non tutto è andato come doveva, anche perché alle spalle ha delle signore squadre come Legia Virtus. E qualcosa è andato storto magari all'inizio, ora si sono un po' ripresi, hanno ripreso dei punti importanti e sono in lotta per vincere il campionato. Hanno perso lo scontro diretto. E ci può stare. E ci può stare benissimo. Oggi non penso più che Legia Virtus molli. Sarebbe da folli mollare a 2 giornate dal termine, no? Però il calcio non è una scienza. Bene, abbiamo concluso dunque lo spazio riguardante il campionato di eccellenza. Adesso arriva come al solito puntuale la cartolina di Giampaolo Montineri. Ciao Gol TV, ciao Ettore, ciao Penalty. Si inizia a intravedere la luce primaverile. Quella famosa canzone "E primavera ha svegliato le bambine", come vedete, non è proprio il massimo. Quindi consigliamo alle bambine di rimanere ancora a letto con i Play e tutto il resto. È primavera, iniziano le allergie e soprattutto ancora non si è concluso niente nel girone A e B di eccellenza. Però salutiamo 2 squadre di promozione che hanno fatto il salto, sono il Messana e il Geraci. Quindi vincere non è una cosa che capita tutti i giorni, e vince soltanto la prima.
Quindi su questa base dovremmo capire dove sbagliamo gli altri e dove si deve migliorare, in tal senso per proiettare un po' il futuro, oppure per mantenerlo. Lasciano la categoria, la Parmonval, sono ormai in un sottile filo di speranza, tra virgolette, Aci Catena e Virtus Ispica. Però, caspita, e non è ancora deciso niente, no? Ci lasciamo un weekend del cortomuso di Enna e Akragas, e nessuno si mette da parte e nessuno si sbilancia, perché l'impegno, lo stress di questo campionato sta proprio nel non sbilanciarsi più. Cioè nessuno sa per certo che sarà una domenica facile, nessuno sa per certo che comunque il campionato lo vinco io. Quindi 3 squadre rimangono sempre in linea, in asse per quanto riguarda il girone B, perché Seusa e Taormina a un punto dall'Igea che guida la classifica, dall'altro lato si sono parallelamente unite ancora una volta. Non sarà mai un matrimonio, una delle due dovrà chiedere il divorzio, ma a questo punto aspettiamo da un lato lo scontro diretto, perché è l'unico modus, almeno si pensa, si immagina, che si giocherà in casa dei giganti. Dall'altro ci sono tante possibilità, tante variabili, tante situazioni e soprattutto ci sono il Santa Croce ed il Real Seusa Belvedere che bypassano questi stati d'animo, perché sono 2 squadre che incontrano le prime 3. Quindi o si mettono da parte e le lasciano andare, e lo dico chiaro, oppure diventano battagliere a tal punto che comunque possono dire noi abbiamo deciso il campionato degli altri, perché dovrà essere così. Sfida pazzesca da posizione play-out nel girone B tra Palazzolo e Milazzo, perché è l'unico play-out che dovrebbe e potrebbe giocarsi. In questo momento è Milazzo-Palazzolo, però è ancora primavera e le allergie spesso ne cambiano gli equilibri. Ciao dal Monte. Voglio ritornare a parlare della Geraci nella parte conclusiva della nostra puntata. Lo facciamo con il nostro ospite di questa settimana, Gaetano Mirto, allenatore appunto di questa bella realtà. Tra l'altro so che ti sei proprio trasferito a Geraci, una cittadina a dimensione umana, come hai detto bene tu, no? Eh sì, ma alla fine non puoi farne a meno. Io sono di Randazzo, 250 km. Mica sono pochi però, eh? Non sono tanti e non sono pochi. E sì, mi sono trasferito là anche. Geraci è un po' è sulle Madonie, a 1150 metri d'altezza, non è facile. Fa fresco d'estate e freddo d'inverno. Diciamo che fa molto freddo d'estate ed inverno. Ed inverno, è vero. Anzi, quest'anno è stata una stagione, dice, abbastanza calda rispetto al passato. Addirittura. Sì. Senti, ma il presidente ha già discusso con te una progettazione per la prossima stagione? Le voci dicono che, insomma, questa intesa esiste. Ma ne parliamo tutti i giorni, perché alla fine, come ti dicevo prima, là si parla di calcio, la sera ci riuniamo al circolo, c'è un circolo e tutto il paese va là alla fine e a vedere le partite. Parlate solo di calcio. Ecco, e si parla di calcio e la squadra è di tutti a Geraci, non è... Io vorrei farti una domanda, ma non so se effettivamente tu mi potrai mai rispondere, ma dopo tutte queste vittorie importanti, dopo tutti questi campionati vinti, qual è il sogno di Gaetano Mirto? Ma quale sogno? Ma figurati, nessun sogno, niente di niente. Per fare calcio ci vuole la bravura, ci vuole impegno. Deve essere anche fortunato. Se rimani in promozione, dopo che vinci tanti campionati, rimani in promozione, rimani in eccellenza, vuol dire che magari non è così. Però è anche vero che di cavalcate importanti, insomma, tu ne hai fatte, su tutti il miracolo di Castiglione, no? Che è stato, secondo me, un campionato ed una stagione indimenticabile, proprio per il calcio dilettantistico siciliano. Non c'è ombra di dubbio, io ho fatto questa a Castiglione, è un miracolo che non si potrà mai dimenticare e si tratta di miracolo sportivo naturalmente. È vero. Ma non da meno è Leonforte. Certo, anche ha ottenuto Leonforte non male. gli stessi risultati senza che erano in previsione naturalmente. Poi ti ripeto, per fare calcio devi avere prima di tutto forse le amicizie.
Poi la bravura che ci vuole, non c'è ombra di dubbio, però devi avere l'amicizia, devi avere chi ti porta qua, chi ti porta là. Mi piace la schiettezza di Gaetano Mirto, che seguo da tantissimo tempo e che ne apprezzo soprattutto le sue qualità, perché lui parla di calcio vero e perché oggi in questo mondo così particolare di calcio vero ne parlano veramente in pochi. Non so se tu sei d'accordo. Ma non so, io la penso così come ti ho detto, né più né meno. Allora, complimenti a Gaetano Mirto, ci rivedremo molto presto sicuramente. Grazie. Sarà. Grazie a Gaetano Mirto, ospite della puntata odierna di Penalty, che si conclude qui. Vi diamo appuntamento alla prossima settimana, come al solito, sul canale 15 del digitale terrestre di 7 Gold. Ancora una volta, grazie per essere stati con noi.